Tocca a te A me? Eccomi, sono pronto, non vedevo l'ora di entrare Mi socia, preferisci lui? Mi piace la palacanestro, ho sempre amato la palacanestro Ti piace la palacanestro, sei alto, dovresti essere bravo a palacanestro Io sono Baccio, però del mio meglio per toccare la palacanestro Lo dice anche mia madre che...